Gitano Sono un gitano, e ho vissuto in lungo e in largo. Ho piantato la mia tenda tra alture e pianure. Ho toccato il cielo per essere libero. Ho vissuto di labbra dolci, come papaya. Di note vaganti tra alpi e oceani, tra fiumi e torrenti. Sono gitano, per questo mi rialzo. Le mie ginocchia sono piegate sotto il peso del desiderio. Delle mie mani, che bramano di posarsi sul suo viso come vento che accarezza l'erba baciata dal sole dopo una tempesta. Di morire sulla sua pelle vellutata, come petali di rosa. Bianca e morbida, come una nuvola in una giornata di primavera. Sono gitano, e non piango. Mi rialzo, e suonerò il mio canto.